È un progetto molto interessante, dà la possibilità di conoscere culture nuove. Ti fa acquisire un certo bagaglio di conoscenze e anche condividere delle nuove esperienze con delle persone che fanno parte di un altro paese. Studiamo moda e progettazione di abiti. Mi aspetto di avere una mentalità un po' più aperta, vedere cose che magari non conoscevo prima. Avere anche una collaborazione tra altri stati, sempre sul campo della moda. C'est un projet intéressant parce que ça permet déjà d'une part de voir du pays, de visiter d'autres pays que la France, mais ça permet également d'apprendre une nouvelle langue car il faut savoir en DTMS nous n'apprenons qu'une seule langue qui est l'anglais. C'est quand même intéressant d'apprendre à parler plusieurs langues, etc. Je pense que c'est un super projet parce que ça nous permet de rencontrer de nouvelles personnes, surtout d'essayer d'apprendre une nouvelle langue et pas passer directement par des cours d'italien, mais surtout d'apprendre directement avec des vrais Italiens et je trouve que c'est beaucoup mieux. Nous avons eu de la chance parce que nous avons trouvé un partenaire qui s'est vraiment impliqué dans le projet, ce qui est difficile avec certains projets school to school. Je pense que les élèves ne pourront pas tout voir, découvrir toutes les méthodes, mais je pense qu'ils se souviendront longtemps de ce séjour, ils reviendront. Et c'est ça qui est intéressant, c'est les liens que nous avons noués. Et les visites des entreprises, bien sûr, les visites culturelles et puis les liens très forts avec l'établissement. È un progetto che per noi vale molto perché è un'opportunità molto valida per le ragazze per poter anche capire quali sono le tipologie di lavoro che all'interno della moda si svolgono anche in Francia. Noi speriamo che quest'anno la collaborazione sia proficua sia per le nostre ragazze che per la classe di ragazzi francesi che sono venuti in Italia e che tutto quello che hanno visto possa essere utile anche alla loro crescita professionale. C'est très intéressant parce qu'on peut voir de nouvelles cultures en venant en Italie. On a l'opportunité de visiter des musées, de rencontrer des personnes qui étudient comme nous, mais qui finalement ont des cultures différentes. Ça permet d'échanger avec elles et d'apprendre des nouvelles choses. Mon opinion sur ce projet est très positive. Cela permet aux élèves de s'ouvrir à une nouvelle culture, de confronter leurs pratiques professionnelles, d'être ensemble dans un projet, de créer des liens. Je pense que l'on pourrait encore améliorer les choses, donnant une petite base d'italien aux élèves qui viennent ici. C'est très positif pour nos élèves. Cela leur permet vraiment une belle ouverture sur le monde. Può portare la possibilità ai ragazzi di conoscere un ambiente scolastico diverso, complementare anche l'abbigliamento che noi facciamo perché noi trattiamo un abbigliamento più sportivo, tecnico, femminile. Lì abbiamo invece una scuola di costume e così le ragazze, i nostri allievi hanno potuto vedere un altro approccio al mondo della moda. È un'occasione per i ragazzi nostri e loro di fare degli scambi interessanti. Loro vedono qui l'abbigliamento sportivo, i nostri vedono nella zona di Riom i costumi di teatro che sono una caratteristica di un museo nazionale che hanno lì e poi insomma passano delle frontiere in cui per millenni ci si è scannati senza neanche accorgersi quando le passano di essere nell'altro paese, è la nuova Europa.
Alors moi je pense que l'Erasmus c'est une occasion de voyager, de découvrir d'autres cultures et je trouve ça très enrichissant. Moi je pense que c'est une chance parce que grâce à l'Erasmus on a pu voyager déjà, rencontrer une langue différente et apprendre à parler e a se mélanger avec d'autres cultures. Ci unisce la dimensione della moda che per noi è nella calzatura e nell'abbigliamento sportivo. Per i nostri amici di Riom invece c'è anche una declinazione molto particolare che è quella dei costumi di scena. Considerato il fatto che speriamo di realizzare i prossimi anni un teatro a Montebelluna, abbiamo già capito a chi ci dovremo rivolgere in caso di bisogno per i nostri spettacoli. È veramente bello vedere che questi ragazzi condividono un'esperienza assieme, capendo che il mondo si sta aprendo, che diventa sempre più piccolo e la collaborazione sul piano internazionale è un'esperienza che è a disposizione di tutti e i complimenti, se mi permettete, al nostro istituto Innaudi che è protagonista in questo tipo di progettualità.